Sono 2 anni che viviamo in Albania e oggi finalmente vi portiamo allo stadio! un'esperienza che volevamo fare da tanto tempo, e quale occasione migliore se non il derby di Tirana. Così, dopo una breve cenetta, ci siamo accomodati e lo spettacolo è iniziato. Sono partiti subito forte. Si sono arrabbiati. Ed ecco poi che arriva il primo gol. E poi subito dopo viene fischiato questo rigore. Cosa ne pensi di questo rigore? Ma non è finita qui, perché parte il secondo tempo e subito secondo rigore. Dobbiamo dire la verità? Ci siamo divertiti un sacco ed è un'esperienza diversa dalle solite. E adesso possiamo dire di aver fatto veramente qualsiasi cosa. Quale altra esperienza ci manca da fare secondo voi? Fatecelo sapere nei commenti. Che partita!